Ben ritrovati con i TG Flash di New Sicilia. Parte del cornicione di una palazzina in via Cappuccinelle a Palermo è finita sull'asfalto. Non ci sono stati feriti fortunatamente, la strada è stata chiusa al transito in attesa che l'edificio venga messo in sicurezza. La costruzione necessita di interventi strutturali molto importanti, cosa non semplice visto che dai controlli eseguiti dagli uffici il proprietario dell'immobile è morto da alcuni anni. Contatori di energia elettrica che registrano consumi mai effettuati e questo è il caso affrontato da Giovanni Riccobono, responsabile dello sportello Energia di Codici Sicilia per la Sicilia occidentale, che dietro la segnalazione di un cittadino di Vittoria ha approfondito la questione. Nello specifico l'utente ha segnalato il guasto del display del contatore, ragion per cui non poteva avere riscontro dei consumi effettuati. La Polizia di Stato ha arrestato 3 uomini responsabili assieme a un quarto complice di rapina a mano armata in un centro medico del capoluogo palermitano. Nello specifico l'1 settembre del 2020 4 giovani con il volto coperto e armati di coltello hanno rapinato i cassieri del centro di radiologia medica situato a Palermo in via Tommaso Marcellini, impossessandosi della somma di 2.055 euro. La novembrata dei giorni scorsi è già un ricordo. Questa mattina gran parte d'Italia si è svegliata con nubi, ma soprattutto con un'aria diversa. Si tratta del cambiamento meteo già in atto che si farà sentire con più decisione nelle prossime ore e nel corso di tutto il fine settimana. Su gran parte delle regioni le temperature massime scenderanno anche di 7-8 gradi insieme a piogge sparse. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà questo pomeriggio alle ore 16. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.